Signor John Clare, avete lo stesso nome di un poeta defunto. Sì, amate la poesia. I malinconici amano la poesia. Le persone felici amano il canto. Ho sempre trovato commovente la storia di John Clare. Era alto appena 1,5 metri, perciò era considerato un mostro. Forse per questo aveva una predilezione per i reietti, per gli emarginati, per gli oggetti rotti. Io sono... Ma cosa sono? A nessuno importa. Abbandonato dagli amici come un ricordo inutile. Solo mi alimento delle mie sofferenze. Anelo luoghi che nessun uomo abbia mai violato. Luoghi in cui mai una donna abbia sorriso o pianto. Per dimorare con il mio creatore. Sotto di me l'erba. Sopra di me. La volta celeste. Mi chiedo se l'abbia davvero trovata, la sua dimora accanto a Dio. La poesia lascia immaginare di sì. E ci riuscirete anche voi un giorno. La pace. La pace si cela in tanti piccoli gesti della vita. Il tocco delicato di una mano. È vero, avete ragione. Ho un amico. È innamorato di una donna, ma non credo che ne sia consapevole. Eppure oggi, quando lei gli ha sfiorato la mano, sul suo volto è comparso qualcosa che non avevo mai visto. Una sorta di pace. Una pace crudele, quel tocco letale, perché lascia il tuo cuore alla merce di un altro, ti lascia indifeso. È difficile essere innamorati. Per me è sempre stato disastroso. Ogni volta che mi sono aperta con qualcuno in passato, ne ho ricavato solo dolore. Le conseguenze sono troppo gravi. Ho conosciuto una donna di recente, ma non so come comportarmi. Siate voi stesso. Sono così maldestro, signorina Eve. Potrei parlarle di poesia per l'eternità, ma non saprei prenderle la mano tra le mie. Tutte le strategie di questa battaglia sono oscure per me. Quando ridere? Come ridere? Come stare in piedi o a sedere? Inchinarmi o danzare? Almeno in questo posso aiutarvi. Cercate quella donna in me, signor Clare. E seguite il vostro cuore. Come ogni donna del mio ceto, ho imparato a danzare sin da quando ero piccola. No, vi prego... Vi prego, non posso. Avanti, signor Clare. L'amore vi sta aspettando. Dispiegate le vele.